Si aprono le gabbie qui, attento e sintonizzativo, animali da Miami Pichot, tutto questo è Zofari. Grazie per la visione! Oggi ho preso broccoli, dicianzi, chicken broccoli, con fried rice e barbon chicken. Non so se cazzo vuol dire, però dovrebbe essere buono. Con la fame che c'ho. E' buonissimo! Secondo me il chicken... Grappa, la fried rice era buono. No, Ivo. Begge. C'ha il contenitore così. Fai i tuoi mesfidi e io te mangio. Io te mangio. No, stiamo andando a vedere Miami Heat contro i Phoenix Suns. La cosa figa è che sia io che Maccio Capadonna siamo dei grandi esperti nonché amanti del basket, soprattutto del basket americano, dell'NBA, no? Il basket è lo sport peggiore del mondo, a mio avviso. Ma si può uscire con questi due? Ma che palle è? Questa è una cosa miseriale. Guardate queste palazze. Le palazze è miseriale. Le piaie! Tanti piani saranno, Luigi! Tantacuerto! Tantacuerto! Tantacinque piedi! La scossa di meno la prendo qui, eh, il pijamo, eh, ti dici che qua vendono i pijamo, eh, dove, qua, questa fila, questa è gente che non c'è il pijamo, ma c'è il pijamo, e che si è venuto a fare? Siamo andati a vedere i Maglieri Hits contro il Felix Sun, una partita valida per il campionato di calcio 2015-2016. Ho fatto un sacco di gol, sono 5-4, è incredibile. Mi schiavano, che ora entra Milito, mi piace la partita di Milito, Milito e Sammo Letton. Sto pronti a chiamare Ivo Abido al cellulare. Io non capisco perché a sta gente non gli spiegano che con la palla si gioca con i piedi. Viva tutta! Abbiamo vinto! Abbiamo fatto un tifo incredibile! Eravamo sotto i dieci punti, a un certo punto al quarto, al quarto lo si chiama? Eh, come si chiama la squadra? Miami e l'altro? I Phoenix. Eh, e al quarto, lo si chiama il quarto? Il quarto! Il quarto? Il quarto! E al quarto ha pensato a giocare il paese romano, è una cosa incredibile, cioè proprio lui era esaltato, gli stavamo a urlare. Io! Miami, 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 Ole, Ole, Miami, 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 Ole, Ole, Miami, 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 Ole, Ole, Miami, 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 Miami Let's go heat, Miami heat, Miami ta caliente, la Norte Peña, Miami ta caliente, let's go heat, let's go heat, let's go heat. Blue like the sea, warm like a stone, your eyes in July by the shore, they sent me a glance, an arrow that pierced my heart's core. Winter winds tell me for sure.